Allora, coach, ci siamo. Sei andato a parlare con le tue ragazze prima di tutto. Sì, perché ci tenevo un attimino a scusarmi con loro, non importa il motivo che onestamente non ho neanche capito, Neanche noi. perché il tecnico era giusto perché avevo fatto una protesta all'espulsione e dopo il tecnico mi è sembrato un po' eccessivo, ma non mi importa il motivo di questo, però ci tenevo un attimino a scusarmi con loro perché le ho lasciate solo in un momento di difficoltà e quindi magari una reazione col tecnico che l'avevo cercato onestamente perché avevo protestato in maniera plateale per farmelo fischiare, per avere una reazione che comunque c'è stata, però mi dispiaceva per loro di averle lasciate comunque in balia della partita in un momento difficile. Il tecnico ospite Pegoraro vi fa i complimenti ugualmente perché dice sarà difficile insomma, venire qui a giocare contro una squadra messa bene in campo, con un buon allenatore, con delle buone trame, una squadra che non molla mai perché effettivamente anche se i punti di distacco sono sempre stati abbastanza fin dal primo quarto, però ci siete sempre stati sotto. No, io le ringrazio di questo commento e a mia volta faccio a loro i complimenti perché hanno messo un'energia altissima che noi non siamo riusciti né a pareggiare né minimamente ad avvicinarsi e ad avvicinarsi a mettere quell'energia e si è visto. Onestamente era la cosa che più mi preoccupava, visti anche i problemi che abbiamo in settimana. A fare allenamento era la cosa che un po' più mi preoccupava ed in effetti è stata il fattore che ha poi cambiato un po' la partita perché noi all'inizio, alla fine, facendo le cose che volevamo, eravamo lì quando loro hanno cominciato ad alzare il ritmo e noi purtroppo non siamo riusciti a star dietro e si è visto. È vero. È vero, è vero. È un campionato tosto e difficile, lo ha giudicato anche Rovigo e ve ne siete resi conto subito, a parte che avete avuto un inizio con botto, no? Non è che vi eravate illusi di quello oppure no, no? Poi a Cagliari siete rientrati un attimino, questa sera? Allora, sicuramente il campionato e il nostro girone in particolare è molto competitivo, molto difficile, si può vincere e perdere con tutti e l'hanno dimostrato i risultati nonostante in queste due giornate alla fine. Ma era un po' quello che ci aspettavamo. E sicuramente noi paghiamo e non è assolutamente un minimo di scusante o meno il nostro ritardo perché comunque siamo ancora in ritardo su determinate situazioni e comunque un po' lo paghiamo e sicuramente come avevo detto siamo arrivati bene alla prima giornata e nonostante questo l'avevo detto il giorno dopo che non eravamo diventati campioni dopo una giornata, c'era bisogno di lavorare tutte le giornate, così come dopo la partita di Cagliari, subito dopo ho detto non eravamo campioni settimana scorsa, non siamo dei brocchi adesso. Continuo ad avere la mia idea su questo e sicuramente dobbiamo lavorare in settimana perché secondo me noi abbiamo del potenziale e lo facciamo vedere e lo esprimiamo ancora a tratti e dobbiamo ancora sistemare un bel po' di cose e che ne escono con lavoro, però bisogna avere fiducia, non bisogna battersi perché vedo ancora troppe facce sconfortate dopo un solo errore, dopo un solo cambio, dopo una sola difesa mancata e non è questo lo spirito che dobbiamo avere per essere una squadra appunto come dicevi tu combattiva fino alla fine che non molla. Abbiamo un po' questa doppia faccia che dobbiamo sistemare. Coach, buon lavoro perché Grazie. non resta altro. Grazie. Grazie.